Ciao ragazzi, in questo video diamo un'occhiata alla tastiera della Xiaomi di tipo meccanico che mi ha inviato Gearbest. Oltre alla tastiera, per darmi un aiuto all'upgrade del PC, mi ha inviato un processore i7 7007 della Intel e una memoria HyperX da 16 GB DDR4. E per ultimo un sistema di raffreddamento per il processore. Bene, partiamo con la tastiera e nel finale del video diamo un'occhiata anche al raffreddamento. I link dei vari prodotti li trovate in descrizione ed un eventuale coupon se presente. Ragazzi, allora, una bella tastiera molto pesante, tutta fatta tutta in alluminio, veramente bella. Compatta, lingua inglese, c'è solo in lingua inglese. Vediamo la differenza con la vecchia tastiera, che è questa qua. Oh, finalmente avrò un po' di spazio in più sulla mia scrivania. Allora, la tastiera funziona bene, non ha funzioni particolari, c'ha il doppio colore sul tasto Caps e sul tasto Command se lo si setta. La luminosità è regolabile su praticamente 1, 2, 3, 4, 5 livelli. Il colore è solo rosso e pesa circa 1 kg, 930 grammi, quindi è veramente ben piazzata sul tavolo. I pulsanti sono degli Sherry MX di tipo blu, gli arriva con il tasto Windows da poter sostituire a questo tasto Command e l'estrattore di tasti. Poi avete questo manualetto, questo foglio, che però è scritto tutto in cinese, con alcune parti, alcune parole in inglese, ma è scritto tutto in cinese. In ogni caso
facendo un paio di prove si capisce, le funzioni sono quelle che vi ho detto. La digitazione funziona molto bene e nient'altro. Ciao, al prossimo video.